Ad Agrigento, al Comando Provinciale dei Carabinieri, presentati il calendario e l'agenda storica 2025 dell'Arma. Anche quest'anno si rinnova la presentazione del calendario dell'Arma, si è appena conclusa a Roma la presentazione a cura del Comando Generale con gli autori di quest'opera, un'opera che ormai è entrata nella storia dell'Arma e segna il collegamento tra i carabinieri e la comunità. Nelle case degli italiani, negli esercizi commerciali, nei ristoranti, è sempre presente una copia del calendario, è sempre attesa, anche perché è una vera e propria opera d'arte. E quest'anno vi assicuro che il significato, i contenuti sono di assoluto livello, la veste grafica è curata dall'artista Marco Lodola, che è un'espressione del neofuturismo, e i testi sono curati da Maurizio De Giovanni, che è uno degli autori, dei romanzieri più famosi in questo momento in Italia. Il tema è quello del rapporto con i giovani, quindi un tema che è collegato alle emozioni, è collegato alle relazioni, è collegato alla famiglia e diciamo, la lente attraverso cui vengono raccontate queste storie è quella di un papà maresciallo dei carabinieri che parla a suo figlio e racconta le attività che svolge, i problemi con cui viene a contatto, raccontandole appunto a un giovane, a un ragazzo, a suo figlio, e raccontandole non per imporre dei messaggi o imporre delle raccomandazioni, ma per suggerire dei messaggi e per suggerire dei contenuti. Quindi assolutamente degli scritti che toccano la parte emozionale, che sono rivolti appunto al rapporto tra giovani, tra padre e figlio, e quindi sono densi di sensibilità e di umanità. Nelle varie tematiche affrontate con i diversi mesi vengono presentate appunto quelle che sono le attività che svolge l'Arma dei Carabinieri, e quindi ad esempio si tocca il tema del cyberbullismo, così come quello dell'incidentistica stradale, tutti temi che riguardano i giovani ma riguardano tutti noi, anche il rapporto con l'altro, la necessità di aprirsi agli altri, di rispettarli, quindi è un calendario basato sull'aspetto emotivo, ecco. Un calendario che è denso di valori, ma penso che la cosa più particolare sia appunto l'originalità, cioè come questi valori vengono raccontati e presentati, appunto attraverso il filtro del rapporto familiare e ovviamente anche rappresentando l'aspetto emotivo del carabiniere, cioè anche colui che racconta non vive questi problemi e non li presenta in maniera fredda e distaccata, ma li presenta attraverso le sue esperienze emotive. E questo penso che sia il tocco di originalità offerto da questo calendario.